Canta! Luigi ti ha detto di cantare! Devi cantare! Sing! Vi prego, vi supplico! Non ho fatto niente! Non sono stato io, lo giuro! Luigi, non devi giurare! Ma lo giuro! Ossacchiotto Paciocco, non giurare è falso! Altrimenti quest'uomo qui ti fa pezzettini! Luigi, o canti o a letto senza cera! No! A letto senza cera! E' puro! E' tutto buio! Oio! La bocca è in buio! Confesso! Confesso! E' successo una volta sola! Avevo fame! Tanta fame! Non volevo far piangere quella bambina! Bambina? Quale bambino? E' la bambina che voleva il ghiacciolo! Ero lì come ogni giorno che gridavo gelati! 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 Gelati di Luigi sono buonissimi! Non hanno grassi! Non hanno grassi! Non hanno poche calorie! E sono colorati! E' appena girato le spalle ho cominciato a mangiare quell'ultimo ghiacciolo! Un morso, due morsi, tre morsi Era buonissimo, gustoso, succulento Lo confesso, devo mangiarne sempre dei piudi Piudi, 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 piudi Vigino, vigino, vigino E la bambina mi guardava, mi scrutava, mi giudicava Allora quella viene verso di me, allunga la mano verso il ghiacciolo Ed io, io, ho preso il carretto e ho cominciato a correre più veloce che potevo E l'ho lasciato lì a piagere Io lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, lui gino, lui gino Continua All'improvviso mi giro e chi c'era accanto a me? La bambina La creatura Sì, quella nanetta bastarda Aveva corso per tre isolati E ora era lì che mi fissava occhi negli occhi Non te lo do, non te lo do Non te lo do, brutta bambina Ho tracannato quell'ultimo boccone E sono scappato via Per sempre Luigino, no, no, no Sei un mostro, sei? Sono un mostro, sono un mostro Luigino, Luigino Sei un verme Non sono un verme Sono un verme Ci avete mica un bignè? No, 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 no So, no, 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 no Grazie per la visione!